Siamo a Tres Nuragues, esattamente nel centro, colpito violentemente da un incendio devastante che sta ancora andando avanti. Vedete, alle mie spalle ci sono ancora i Canadair che stanno effettuando le bonifiche. Siamo stati chiamati dagli amici pastori sardi, noi poi di 0010 siamo particolarmente legati. Stamattina c'è stata una conferenza stampa, si sta organizzando una paradura. Adesso sentiamo Gigi Sanna perché è lui che si è occupato in prima persona di organizzare il tutto. Ciao Gigi, buongiorno, grazie dell'invito. Ciao, buongiorno a voi e grazie di essere venuti. Saparadura ormai è un fenomeno che ha creato, ha dilagato, insomma è conosciuto in tutta Italia perché grazie a quello che abbiamo fatto tantissimi anni fa sia per Cascia che per Abruzzo, appunto è un fenomeno che ormai è una, diciamo così, una simbologia della Sardegna arcaica agropastorale. Quindi adesso ci stiamo organizzando, ma non c'è bisogno di Gigi Sanna per organizzarlo perché ormai è un fenomeno diffuso. Ogni pastore che ha una pecora da dare la dona per chi ha perso il gregge in questo triste incendio che è veramente devastante. Soltanto chi lo vede con i suoi occhi può capire. E posso, scusa se ti interrompo, posso testimoniarlo perché abbiamo visto con i nostri occhi venendo qua. Veramente è uno scenario apocalittico, probabilmente da casa qualcuno non immagina realmente quello che è successo perché sai, stando dalla parte opposta della TV e stando lontano magari chilometri o stando lontano oltre il Tirreno non percepisci la gravità di quello che è veramente il danno subito qua. Qua stavo leggendo che si parla di 1 miliardo di euro di danni. Sì, i danni sono veramente incalcolabili ancora, penso che fare una stima adesso sia anche abbastanza improvvisata, però il discorso è che la gente comune, la gente del mondo agropastorale si sta muovendo subito, quindi subito con donazioni reali da toccare con mano, quindi con fieno, con mangime, con pecore da donare già messe da parte, con reti, con tubazioni per l'acqua, insomma tutto quello che è il bene di prima necessità che ora un'azienda ha bisogno, perché comunque la gente ha perso l'azienda ma ha perso anche il pascolo, quindi ha bisogno di rifocillare il gregge e quindi di dargli da mangiare. La cosa che veramente mi incoraggia in questo triste momento è il fatto che senza bisogno di grandi proclami la gente sta venendo qui con tir che arrivano dal Sinai fino a Olbia oppure dalla zona di Alghero, quindi la gente sta dando, ha volontà di dare per far sì che questa comunità si possa riprendere. Certo, tutto il patrimonio boschivo che ci hanno riservato i nostri avi, che ci hanno consegnato, purtroppo è andato perso, quindi non so la continuità generazionale dei nostri figli dove andrà a finire, nel senso che si alleveranno davanti a cenere e braccia perché purtroppo possiamo soltanto raccontare o documentare con filmati quello che era il bosco che avevamo. È tristemente perso almeno 150 anni di storia, anche di più probabilmente. Assolutamente, molto di più, difficile da ricostruire poi perché olivi secolari, piante incredibilmente grandi, fatte dalla mano dell'uomo, preservate dai nostri avi e adesso noi con un cerino abbiamo distrutto tutto, quindi una terra di giganti che è stata soppressa da un piccolo numero di nani. Io ti ringrazio innanzitutto per averci chiamato, vi faccio tanto in bocca al lupo perché comunque ne avete veramente bisogno. Come al solito è qua che si vede la dignità del popolo sardo, la forza del popolo sardo, di gente legata alla propria terra, alle proprie tradizioni. Quando si dice che noi sardi abbiamo la testa dura, e questo è assolutamente, ma abbiamo anche un DNA completamente diverso dal resto del mondo, non me ne vogliano gli altri, ma comunque è una cosa che ci nasce. Il nascere isolani ti porta anche ad avere pregi e difetti e noi questi pregi ce li abbiamo tanto è vero che poi abbiamo fatto gesti eclatanti anche portando le pecore a popolazioni dell'Italia, passami il termine, che ne avevano bisogno, quindi agli amici di Cascia e agli amici di Abruzzo, che però tieni presente che sono stati i primi a chiamarci oggi per dirci abbiamo le pecore a disposizione per Saparadura, quando volete ve le portiamo. E quindi questa cosa, signori, è veramente un cuore grande di gente che ha voglia di far vivere un popolo e non di sicuramente bruciarlo come hanno fatto queste persone. Quindi chi è abruciato a terra nostra che queria ti scuta a meso, chi ha bruciato la nostra terra avrebbe buttato dentro al fuoco lui. Grazie Gigi, un abbraccio. Grazie a voi. Lele, mi diceva il buon Gigi che tu non sei nuova a questi gesti di Saparadura, sei anche presente. Siamo presenti ovunque perché noi ce la sentiamo, è il nostro dovere fare questi gesti, perché la solidarietà in questi momenti ci vuole. Ricordiamolo agli amici che ci seguono a casa, tu hai messo a disposizione i tuoi mezzi Sì. per portare del fieno, Sì, giusto? Sì. E arrivi da? Arrivo da Rotelli, portiamo il fieno dal Campidano, dalla zona di Sassari, ovunque. E quindi ce la sentiamo proprio di fare questo lavoro.
con, ovviamente, ricordiamolo, il gasolio pagato da te. Sì, il gasolio è pagato da noi anche a caro prezzo. Quindi solidarietà al 1000%. Tutto solidarietà. Grazie, un abbraccio Lelle. Grazie a voi. Un appello molto forte è quello di Gigi Sanna al mondo della politica e delle istituzioni. Qua ci si aiuta a far poveri. La cosa triste è proprio quella, perché del mondo delle istituzioni, del mondo della politica, qua a Tres Nuragues non si è visto nessuno, nemmeno una pacca sulle spalle, niente di niente di niente. Cari amici politici, in ragione del fatto che noi siamo i vostri datori di lavoro, mettetevi un attimino la mano sulla coscienza, sul cuore e soprattutto sul portafoglio. Qualche offerta, fatela, perché qua c'è veramente tanta gente che ha perso tutto. Sono andate in fumo aziende agricole, sono andati in fumo ettari e ettari di pascolo, sono andati persi decine di capi ovini, caprini e chi più ne ha più ne metta. Mi raccomando, è importante perché la generosità è fondamentale. Non può essere sempre il povero che aiuta il povero. Perché a voi lo stipendio arriva sempre. La pandemia non ha toccato le tasche vostre, ma ha toccato le tasche di tantissime altre persone. Da Tres Nuragues, l'agente 0010 Gianni Caredupanu vi saluta, ci vediamo prossimamente.